Buongiorno a tutti. Allora, oggi siamo a Borrello, provincia di Chieti, in particolare siamo nell'oasi delle Cascate del Verde. Qua dietro di me c'è l'area picnic con il bar, con l'area giochi, il parcheggio. Qui c'è dove si può fare un barbecue, quindi un braciere. Qui c'è l'area sosta camper attrezzata, di tutto. E quindi oggi ci recheremo appunto a vedere queste meravigliose cascate. Con annessi e connessi, sono le rovine di un mulino, insomma vediamo, ci sono un paio di sentieri molto interessanti. Per cui senza perdere ulteriore tempo ci avventuriamo per l'avventura di oggi. A dopo. Allora, qui siamo sulla via delle Cascate, sul sentiero che porta alle Cascate, in particolare al primo belvedere. Là in fondo c'è la Cascata del Verde. Da questo punto chiaramente la foto è molto turistica perché non c'è molto da spaziare con l'inquadratura. Ho fatto un pochettino di foto ravvicinata dei due salti e una foto d'insieme, per cui niente di particolare. Poi magari vedrò in post-produzione se magari è più interessante renderla in bianco e nero oppure se lasciarla così, però diciamo che dà comunque un'idea della magnificenza del luogo e anche della cascata stessa. Continuiamo nel nostro giro. Sono 214 scalini per scendere fino alla cascata. Quindi diciamo che chi sa scendere le scale ce la può fare, però sono scalini non sempre livellati e poi soprattutto pieni di foglie, quindi bisogna stare attenti. Allora, eccoci arrivati dove la guida dice che si arriva alla base della cascata. In realtà non è proprio la base, ci saranno altri, penso, 50 metri di dislivello e là in fondo arriva la cascata. Questa comunque è il punto di arrivo del sentiero.
La cascata è tutta qui di fronte a noi. Anche qui possibilità di fotografie ce ne sono poche, però ho approfittato, oltre che di fare le viste d'insieme, anche di riprendere dei particolari dei salti delle cascate, di fare anche una inquadratura orizzontale di insieme, non solo verticale, della cascata, e poi anche di incorniciare la cascata con questi fiori che sono qui. Peraltro lì c'è un fazzoletto con una lucertola che si è piazzata sopra mezz'oretta fa ed è ancora lì a prendersi il sole, e ho provato anche a fotografare quella. Quindi dal punto di vista fotografico c'è poco da aggiungere, quindi ho usato il polarizzatore, anche se qui tutto sommato non ha avuto grande effetto, un filtro ND da 6 stop per riprendere, diciamo così, il moto dell'acqua, anche perché c'è molta luce, quindi senza il filtro l'acqua comunque rimaneva congelata, non c'era comunque l'idea del flusso, quindi è stato necessario utilizzare un filtro, e quindi i tempi di scatto sono variabili, diciamo sono intorno ai 2 secondi così, e quindi direi che la cascata ha dato tutto quello che poteva dare, anche perché, diciamo, c'è poco da fare più di questo. Adesso ci sono 200 e passa scalini per tornare su, ci sono altri luoghi là in cima, tipo quel belvedere là in cima che dà sulla vallata, e poi ci sono le rovine di un vecchio mulino, e vediamo che cos'altro ha da offrire il luogo.
Allora, qui siamo in località Vecchio Mulino, in realtà ci sono delle rovine del mulino che sono queste qua, va bene? E poi c'è il fiume che anche in questo caso non offre niente di interessante, tranne che questo scorcio sembra quasi di stare in qualche valle dell'America del Nord, no? Con questa roccia che è stata scavata dal fiume e questa zona molto selvaggia in cui l'acqua scorre. Poi da qui andrà al salto della cascata del Verde, va bene? Quindi direi che qui c'è poco altro da fotografare, per cui proseguo nella mia avventura e ci vediamo tra poco. Heading up the west coast in the morning to find a place where no one knows our faces or our names. If we don't leave now, we might never make it out alive. Plans are changing, rearranging all the time. So come away with me, let's break free. We could fall asleep where the land and ocean meet. Wake up to the sounds of no one around. As the sun comes up, the glow will show us where we need to go. All this waiting, so frustrating, let's just drive. So come away with me, let's break free. Allora, siamo arrivati all'ultimo belvedere, che è quello più spettacolare. Le cascate in particolare sono qui dietro di me, lì, e questo belvedere peraltro si vedeva dai punti in cui ci siamo fermati prima a osservare le cascate. È un punto molto panoramico, c'è un sacco di vento in questo momento, però diciamo così, gli spunti fotografici, almeno quello che ho trovato io, sono quel paese lì, che adesso vi metterò in sovraimpressione che paese è, con la Maiella dietro che è ancora innevata e quindi con un taglio 16 noni, insomma, ha un suo perché e mette in relazione questo paese abbarbicato sulla montagna con l'ambiente montano in cui siamo, per contestualizzarlo un po'. Dopodiché ho sfruttato anche questi elementi umani, quindi quei ponti, va bene, in relazione all'abitato che lo sovrasta, e quell'altro ponte a serpentone che praticamente nel verde costituisce una linea che dal primo paese congiunge l'occhio al secondo paese. Comunque niente di particolare, chiaramente fotograficamente c'è poco da sbizzarrirsi, peraltro il cielo si è anche annuvolato, quindi queste nuvole comunque aggiungono un minimo di interesse, quindi direi che adesso torno verso il camper e ci vediamo tra poco per le conclusioni. Sleeping bags in the doorways of closed dollar stores, humming pink neon signs, plastic diamonds remind some they've fallen behind from the days when they shine. Has the whole world gone blind? 10 cities on our pipes, don't go walking after dark. Battered corpses, they're stark, dead eyes peering like a shark. Bloodied hands, frail bones,
drenched and aching, still they're going, but they don't know where they're going. Am I invisible to their eyes, invisible passers-by? They just turn a blind eye, tune me out and let me lie on the pavement, and I'm soaked in rain, cloaked in lies. If we're the same, I don't know why. I'm invisible to their eyes. Allora, siamo quasi arrivati al camper che è dietro quella curva e quindi è ora di tirare le conclusioni. Allora, le Cascate del Verde sono una oasi, diciamo, come possiamo chiamarlo, un luogo veramente interessante, spettacolare per ciò che riguarda la natura e anche ben organizzato per ciò che riguarda i servizi. Fotograficamente vale la pena visitarlo, anche se non c'è da aspettarsi moltissimo, va bene? In quanto i posti sono obbligati e le inquadrature poi sono sempre quelle. Per ciò che riguarda invece le famiglie, sì, c'è un'area abbastanza bella, con più punti in cui fermarsi, anche in cima all'ultimo belvedere c'era un'area dove si potevano fare i picnic, eccetera. E sul ponte che abbiamo attraversato per attraversare il fiume c'è anche un'area dove si può fermare a fare il picnic, però è un'escursione molto impegnativa, soprattutto se si vuole vedere tutto. Bisogna scendere 210 gradini, risalire, poi riscendere, risalire, insomma è molto impegnativo. Io arrivo qui dopo 2 giorni in Molise, nell'arco del weekend del 1° maggio, del ponte del 1° maggio. Tra l'altro vi metterò i video qui sopra, che avete già visto comunque. Quindi sono abbastanza stanco, per cui spero che questa escursione vi abbia interessato. Se così è, mettete un like al video, commentate, mi fa molto piacere. Se vi piace quello che faccio, iscrivetevi al canale e ci vediamo la prossima volta.